Sì? Perché ho visto che c'hai i 16, ma vuol dire che sei in panca? Perché sapete anche venire. Avrei cambiare il bilanciere. Fino allo scontro con Sant'Ego l'eravamo. Sì, ma sei sempre dentro alla mia foto. Guarda che bella tribuna piena. Le ragazzine. Sì, quando non ci sono più dopo un altro sempre dire perché c'eri, sanno che sono scuola manso finita la birra, chi l'avrà finita? Dai, c'è la Coca-Cola. Lo schifo. Vedete il setta, si sono scambiati Perché sei incazzato con lui non mi saluta a me? Sì, perché la persona è incazzata con lui. Poi guarda, Ha fatto un gol. Dopo ho preso la birra, adesso ho preso un'altra, ho fatto un altro gol. Diciamo chi è? Tu la devi trovare? No, non la faccio. Esatto, parlo di Beh, non lo sai che è una partita di calcio, sai, No, poi si lamenta. Poi si lamenta, però se lo va. prima cresce. 3 volte. 1-0, dipende dal risultato. Qui c'è quella dell'anno scorso, quella quando ha picchiato il Petro. Brutti rischi. Semplicemente. Adesso che carazzini? C'è La... Ha preso la palla! Cosa può fare? Credo sia Vabbè, adesso sono questione di soldi. fuori, fuori! Bene, fischia! Un po' tirato, per la maglia. Vedete, lui. Un paio d'anni fa. Si fischia un paio di... Va bene. Cosa fa? Gioca, Cristo! Bravo Mary. Se sapeva giocare a questo livello, che è difficile che è.
Chi? Ah, non lo so. Signora può anche salutare, no, detto tra noi, no, così. Faccia pure, Attenzione. Sì. Passa il tavolino. Hanno vinto ma hanno perso il tavolino. Dottore! Mettimi su qua. Sì dai, vieni qua. Dai. Fatti bello. Fammi vedere lo stemma che ormai non ti sto più dietro con le squadre. Cos'è quella roba lì? Ah, è quello dei crociati. L'aveva persa, veramente tanto persa. Quelli gli altri. Io vado fuori, Voi le uguali. Ammoniscilo! Grande Dio! Vieni Isma, vieni! Rientra Isma, rientra, dai! Ah, no. Non c'è l'amico. Fanno come. Meno male. Boni! Era di spalle, l'avete fatto girare in 3. No, strenga subito. Stasera a casa l'una grande Issa! È talmente facile. Grande mia santa adesso. Questa però. Però sono buono. Bravo Marco! Bravi. Bello. Ha fatto una gran cosa. Dai Andrea! Bella parata, Lo devi ammonire lì! l'ho visto. Un sorriso per calcio ducale? No, dai che mi Bella! Vabbè. Pupillo! Ce l'ha fatto un altro cambio. Abbiamo Bravo Dede! Vai! Bravo. Buona! Uomo che arriva! Giocala! Sveglia 13, cazzo.
Dai, Ali. Lui deve lasciare giocare. Dieci Vai, dai. Non saprei più. La finita, la velocità. Una velocità. Giamma! Piata lì, 7, imbecille! 16 stai con le mani! Vai. Ali, non fatti provocare! Bravo 11, imbecille! Bravo Giamma! Stella! Dai, Giamma! Guarda che va! Bravo! Cosa vuoi? Allora! Adesso non ho mica fallo. Ma no! Come è cominciata? Vai, spingi! 4 minuti di gioco. Si mancano Non c'ho qua. 16 minuti. Ma quanto manca? 16 minuti. Mister, cambialo! Guarda come va adesso. Ho fatto male prima, adesso no. Lei è anche allenatore. No, mi hai capito. Biro. Biro? Finito. Ah, bene, va bene. Non è possibile. Non ha neanche. Ti ha sempre. Oltretutto. Beh, comunque asino da tutte e due le parti, quindi. Cavazzini, dove va? Che sei 7 kg. Qual era? Era in casa. Ho mangiato e bevuto. Perfetto. Fallo, cominciare col tuo solito tifo sfrenato. Bravo Miki! Ho avuto a offendere tutti. Mancano 10 minuti. Aia. 8. 8 minuti di sofferenza. Ho capito. Ha vinto il nero. Dietro! Vai, Loco, vai. Poi spettacolo, cazzo. Dai, dai. Bravo! Uomo!
E allora? Vai Leo! Non pensare a proteggere la palla e basta. Occhio! Bravissimo, bravo. Dai! Bello, bello, bello lo stesso, figa. Gol alla Manso. Com'è qua, va? Bravo Mino, bravo, dai! Vieni Svan! Non so com'è qua. Ma cosa fa, lo ammonisce, no? Figa, devi montare anche i rigori, Manso. Fa il presto. Tra Juventus e Pisano è terminata sul punteggio di 1-1. Ah, se non ce lo dice Oppici. Ad assegnare il trofeo alla squadra principale. Vabbè, con chi è dovuto andare per vincere? Di chi parli? Di Zecca? Di chi? Allora cava? Io cane! Che gol ci hai fatto? Per Sipone. Alla Manso. Per Sipone. Mi ha chiamato oggi. E cosa ti ha detto Sipone? Che ti vuole?
No, poco. Sì, mi ha telefonato a me dopo, mi ha detto di convincerlo. Nemo! Basta, che cazzo! Il più grande invece è Tonero. Per la prima volta nella storia o sbaglio? 2 finali e basta in 20... La prossima volta fra 46. Filippo, diglielo che sono dovuto venire io per fartelo vincere. Ci voleva. Pippo! No, dov'è Nemo? Pippo. Senti pronto che c'è da andare a ritirare. No, ci voleva io. Filippo! C'ha sta foto, dai! Allora, facciamo la foto ragazzi, dai, andiamo con le protezioni, la foto delle 3 squadre finaliste. Se dovete manso porta bene, manso portato bene anche stasera. Vai Mina! Falli mettere mischiato. Sì. Se ti indica Rizzoli, Coppelli e Stagnoli, andate via, va! Eccoli qui, facciamo un applauso amici del pubblico, 2 bellissime squadre, tanti giovani promesse per il calcio. Questa sera si sono incontrati come Lozano in questa bellissima finalissima. Allora, l'assessore dello sport comune di Lozano, Cesare Gandolfi, procede alla premiazione dell'arbitro della finale, signor Piero. Un applauso, grazie. Fotografia per la Gazzetta di Parma, grazie. Il giudice sportivo Visentini procederà alla premiazione del capocannoniere del torneo. È il numero 10 d'eccellenza Camarà, con 7 reti. Il presidente della FTC Parma, Paroli Franco, premia il miglior calciatore del torneo, Elvis Bede. Grande calciatore. Prego. La direttrice di Treven Maivesano premia il miglior portiere del torneo, Luca Dall'Asta del Cervo Collecchio, classe 96. Un'altra? Bravissimi. La quarta squadra classificata viene premiata dall'assessore allo sport comune di Medesano Gandolfi, Incrociati Noceto. Al terzo posto del torneo il Cervo Collecchio premia
Bravi applausi al secondo posto della 23esima edizione. Premia il presidente dell'US Medesanese Maurizio Cecchi, Fidenza. Il vincitore della 23esima edizione, andiamo con gli applausi ragazzi, vai! l'US Medesanese premia Franco Baroli, presidente PGC Parma, insieme all'assessore dello sport Gandolfi e a Bisentini. Guarda, un trio vincolare, Mariangela, questi vai a eccoli, vai per gli applausi, vai! La foto di trionfo la facciamo. Oh, vieni qua Melo, vieni qua. E ci vedremo il prossimo anno per la 24esima edizione. Ricordo che la risorsa gastronomica è sapete Io sto in piedi così. Posto bene. della nostra cucina. Io rigore tedesco, lasci spazio. Ci andati, Presidente. Tu, Presidente. Ne mancava uno. Rifatela. Dove ci vuole il premio, Il premio lo andiamo. prendere il premio come miglior portiere del torneo. Presidente, 23 anni di Vetrina Vignoles, credo che sia il torneo uno dei più vecchi della provincia, è una vetrina davvero, stasera mi sono davvero tanto divertito e in più c'è da dire che per la prima volta è stato vinto dalla Medesanese, no? Sì, quest'anno è stato un anno eccezionale, ci siamo salvati con la promozione senza play-out. Abbiamo vinto il torneo juniores che per noi era inaspettato, comunque è stata una grossa soddisfazione, ho visto che i ragazzi hanno giocato anche bene stasera, per cui sono soddisfatto. Siamo andati in finale un'altra volta in 23 anni, poi abbiamo perso la finale. Stasera siamo riusciti a vincere. È andata un po' piuttosto bene perché il gol è venuto nei minuti di recupero, però a parte la partita il discorso vuol dire che questa Medesanese ha dietro dei giovani interessanti, perché io ho visto ragazzi, i giovani della prima squadra, credo fossero 4 o 5 stasera in campo e si sono battuti contro una formazione molto forte, perché il Fidenza in questo torneo ha fatto i nazionali e poi anche in questo torneo aveva fatto valere la sua forza. Sì, ma noi la nostra politica è quella di cercare dei giovani talenti, specialmente vicino a casa, perché non li possiamo andare a prendere lontani da casa, cerchiamo di stimolarli, di accontentarli e soprattutto avete visto che 4-5 ragazzi di questi hanno fatto il campionato in promozione, per cui è la nostra politica, insomma, quella. Ok Presidente, tanti complimenti, logicamente anche per il futuro campionato, perché so che vi state rinforzando bene, ormai siete sulla bocca di tutti perché avete uno dei centrocampi più belli di tutta la promozione. È proprio di questi giorni l'acquisto di Cantini dal Traversetolo e volete puntare un po' più in alto o sbaglio? I conti nei campionati, lo sai, si fanno sempre alla fine. Ci conosciamo da una vita, tra l'altro Presidente sono 41 anni. 41 anni, sì, io non faccio mai previsioni prima, faccio sempre i conti alla fine, ormai ho imparato che i campionati sono tutti difficili, poi nel corso del campionato le cose vanno bene, vanno male, infortuni,
tutto quanto, per cui io tiro sempre le somme alla fine, mai all'inizio. Però quando uno fa la squadra, tu tra l'altro di calcio te ne intendi perché lo sappiamo tutti, quando prendi qualche giocatore in pratica sai dove vai a parare, non sei il presidente che non conosce i giocatori, che non li vede o che non li misura o che non misura la squadra. Ormai l'ho imparato anch'io. Cerchiamo di fare del nostro meglio, insomma, però modestia, piedi per terra. Il nostro motto è sempre stato quello, mai esagerare, mai cercare di vendere le cose che non ci sono. Noi cerchiamo di andare avanti così, con molta modestia, molta passione, molta modestia, molta determinazione, però insomma mai montarci la testa. Grazie Presidente, mi ha fatto una bella chiacchierata, era 2 anni che ti facevo la punta per farti l'intervista, ci è voluta una vittoria importante come questa di stasera per concedermela e ti ringrazio tantissimo. Va bene, grazie a voi che state facendo un ottimo lavoro, io vedo il vostro sito, sono contento che ci sia qualcuno che tiene dietro a queste cose, perché Parma non c'è granché, in altre province c'è qualcosa di più, insomma, almeno a Parma ci siete voi. Noi facciamo quello che è possibile. Bene, grazie.